Oh, questi partono già, aspetta, aspetta, mi devo mettere i guanti Bene Allora siamo qui con i ragazzi del Veneto Street Souls Questo gruppone figo di giovani, io faccio un po' lo zio, lo zio Giangio Bom, partiamo bene Madonna santa Come diavolo si corre su sti cosi No Via E allora ragazzi, dai bambini miei, andiamo Ma sono le qualifiche queste, beh io passo allora ragazzi Dai dai, sono le qualifiche, fatemi passare Faccio slittare troppo, non va mica bene Vai pulito, guida pulito Giangio Così, beh insomma più o meno Eccoci qua Questa è brutta, brutta, l'ho fatta brutta Vai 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 Passa, passa, passa Passa Passa, passa La delinquenza, la delinquenza No così, no così Vai piano, vai piano, vai piano, cazzo Dei, slitta troppo, slitta troppo Pulito, più pulito Più pulito, Giangio Così, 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 così Così, così, così Adesso questo Tondo, tondo Adesso, chiudi Vaffanbrio, quella che merda Male, male, male Vai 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 che devi fare da pole, Giangio Devi essere in pole position Sì, ma se non riesci a leggere le curve E non ci vai in pole position Neanche a bordo Dai, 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 dai Non, dai, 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 dai No, molto male, molto male Saltero Bella, bella, spallorata il muro Saltero di lettura della pista Zero Zero positivo, cazzo Anzi, zero negativo Se va bene Merda Su, alza lo sguardo, vai Luda, pulito, Cristo santo Possiamo che non ce la fai Dai, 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 dai Oh, Saltero, devi essere almeno nei primi cinque, cazzarola Almeno nei primi cinque Che non ti fai fregare da sti ragazzini Alliiano Così, così, così Così, bravo, bravo, bravo Sì, è brutta, è brutta, è brutta Benissimo Piano, piano Rientriamo Ah, devo guidare più pulito Devo guidare più pulito Meno freno O meglio, acceleratore progressivo Meno on-off Devo leggere meglio la pista, ecco, tra l'altro Devo alzare un po' lo sguardo Che mi sto guardando in piedi Dai, Giangio, che sai come si fa Devi solo farlo Devi solo farlo, Giangio Ho, ho, ho Mamma santa, mi sono già giocato agli avambracci Mi sono già giocato agli avambracci Dimmi che sono almeno nei primi cinque Dove? Dove vado? Oh, dai Che posizione è questa? Quattro Terza Mister Bravo Orco, boia, chi c'è dietro? Dai, pulito, pulito Madonna, questa è una ragazza Brava, eh Eh, brava sì, cazzo No, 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 non toccare Vai, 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 Giangio Bene, guida bene Guida bene, dai che la puoi passare No, se fai così, no Sì, lo sai che la puoi passare È brava, ma tu la passi Dai, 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 dai Scorri, fallo scorrere, fallo scorrere Bravo Ok, abbiamo capito il suo punto debole Adesso la attacchiamo Dai, non si vuole far passare Non si vuole far passare E fa bene Non devo fare il suo stesso errore, però Pulito Rena, sterza, accelera, accelera, lascia, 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 via Mamma mia, che male che l'ho fatta Brava lei Male, male Sartori Non ti emozionare Tieni duro Eh, ma guarda che ti becco, sai Ti becco perché ho capito Fai lo stesso errore che faccio io Devo chiuderti e no, cazzo Non deconcentrarti, vai Concentro Guarda che brava che è Eh, ma altronde si è arrivata a seconda in classifica Dio c'è Leggi bene la pista, Cristo Santo Eh, lei la conosce però È brava, cazzo sei brava Ti prendo Ah, quella la faccio malissimo Non ti lascio andare, non ti lascio andare Eh, ma sbaglierai anche tu Dai Eh no, sto sbagliando io, sto tagliando Eh, le fa giuste le curve Devo girare più pulito Adesso se hai capito qualcosa In come si corre Sartori Ce lo fai vedere O no Ce lo devi far vedere Perché se no, guarda Guarda come è andata via Guarda come ti sta dando il merdone Fai vedere che hai capito anche tu come si guida È qua, perdo tutto Devo arrivare Guarda come è andata via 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 si questa non era male devi far slittare di meno si va beh l'ho persa proprio addio questa falla tutta a tavoletta tutta a tavoletta frena, molla, riprendi, butta in traversa no, cazzo cazzo ne cazzo parlo cazzo lo farai un errore anche te lo farai un errore lo farai un errore anche te lo farai un errore o ti trovi il doppiato molto bene qua, qua devo tenere qua devo tenere dai, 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 che ti ha dato un vantaggio anche qua perdo un sacco molto male sì, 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 sì doppiati però vincere cioè passare così anche se dovessi passare col doppiato non è bello però adesso sei costretta a tirare amica mia vediamo se non fai errori tirando, mi fai per forza gli errori perché la senti la passione adesso qua li hanno un par casino si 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 tutta ha d'infriato tutta anche qua tutta ha d'infriato cazzo ti ha fregato cazzo ti ha fregato cazzo ti ha fregato cazzo ti ha fregato, che brava che è sta ragazza ragazzi è brava proprio si cazzarola così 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 bravo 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 questo è bravo, ci basta lì dietro, altro che passarla brava vedi che fa errori, sei sotto pressione come tutti brava mi ha chiuso mi sta facendo divertire cazzo cazzo te la farò un po' di pressa porco cane aldebre te la farò un po' di pressa dai dai che la puoi passare, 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 la puoi pass adesso è piano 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 c'è la dietro, c'è la dietro c'è una grande c'è una grande c'è la dietro, c'è la dietro Dyeay colt'tf scusami stellina perchè sono un po' avvento, fomentato anche io che ti ho passato la volta la scorsa e potrei passarti accorica tu sei brava No, no, cazzo Fai passare Eh vabbè, ci stava Ci stava Che bella, vaga Che ci siamo fatti Eh sì, va bene Adesso il guido è un po' pulito e la riprendi Sì, magari ce la volete fare Sì, dai, dai, dai No, Gianluca, sale Metteci un po' di sale, Pepe Dai che c'è un altro piatto No, cazzo L'ho già passato Dai, dai, dai Niente, niente, sto sbagliando troppo Perché ne parli un po' di meno Ti concentro un po' di più Ad esempio E' un po' di meno Dai, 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 dai Eh, questa la fa bellissima lei La fa tutta giù La fa tutta giù questa Una gramme Bravissima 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 Grazie Grazie per il divertimento Grazie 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 Grazie